Il mio nome è Barnabas Collins. Due secoli fa, feci di Collinwood la mia dimora. Amore mio. Finché una strega gelosa non mi maledisse, condannandomi alle ombre. Che cosa hai fatto? Per tempo immemore. Che diavolo è? Sta arrivando. Sta arrivando. Ascolta, futuro abitatore, qual è l'anno in corso? 1972. 1972? La mia amata Collinwood e la famiglia Collins. Che cavolo è questo? Sono un vampiro, madame. Già. Non resterà con noi per sempre, vero? Mi piace. Super. Ben tornato, Barnabas Collins. Fra quanto saranno pronti i cavalli? Noi non abbiamo cavalli. Abbiamo una Chevrolet. Che sortileggio è questo? Rivellati, piccola canzoniera. Ciao, Barnabas. Ti ricordi di me? Strega, mi trasformasti in una ripugnante creatura. Buoni strategicamente le tue stupende labbra sul mio posteriore e baciano ripetutamente. E se ti facessi innamorare di me? Con un incantesimo? Con queste. Devo ammettere che non sono invecchiata di un giorno. Lei è vera? Altro che. Se non posso averti, distruggerò te. E la tua famiglia. Mancato. Riporterò l'azienda di famiglia alla sua passata gloria. Brucia bellezza, brucia. Combatti, Barnabas. Combatti per noi. Il combattimento sarà. Amami. Mai. È stata un'incrasciosa piega degli eventi. Sei fuori per caso? Hanno tentato di farmi fuori, mia cara. Non ha funzionato. Ausbacks.